Salve a tutti ragazzi, io sono Roby Rocks e ben ritrovati qui nel mio studio. Oggi vi voglio parlare, anzi mostrare, Helix Stadium Native. Ed eccolo qui, è proprio questo. È un plugin con tutti gli effetti, con tutte le simulazioni, con tutte le funzioni di Helix Stadium. Praticamente che cosa ha fatto Line 6? Ha preso il cervello, ha preso il contenuto di Helix Stadium e Helix Stadium XL e ne ha fatto una versione a plugin. Questa non è una novità, perché questa cosa era già venuta in passato con la serie precedente. Helix 4, Helix LT, Helix Track a loro volta avevano la versione a plugin che si chiamava appunto semplicemente Helix Native. Ebbene, con la nuova serie di pedaliere marchiate Stadium abbiamo ora Helix Stadium Native. Troviamo all'interno tutti quanti gli amplificatori, i cabinet, i distorsori, i delay, i riverberi che troviamo anche nella Helix Stadium e Stadium XL, con una sola eccezione, anzi forse due. Mancano nella versione a plugin la funzione di profilazione che si chiama proxy e la funzione quella delle song, quella che Helix chiama showcase. Quindi praticamente tramite la pedaliera possiamo profilare i nostri amplificatori, i nostri pedalini e possiamo anche gestire tutto quanto il nostro live, il nostro concerto con una funzione interna che si chiama showcase, che ci permette di ricevere messaggi MIDI, inviare messaggi MIDI, caricare, richiamare preset, snapshot, gestire tutto. Addirittura con i prossimi aggiornamenti sarà possibile anche gestire le luci sul palco e i trigger di batteria per chi li usa, quindi robe fuori di testa. Ok, il plugin di questo non ha nulla, il plugin ha praticamente l'essenziale, ovvero tutto quello che riguarda la simulazione e il contorno di effetti. Quindi per chi ha già utilizzato i sistemi Line 6, Helix, sia quelli Stadium che quelli precedenti, si troverà a casa perché il funzionamento è lo stesso. Ma facciamoci 4 passi all'interno di questo software, così un po' per scoprirlo insieme in maniera del tutto semplice e spensierata. Quindi eccoci qui, queste sono le due linee praticamente dove possiamo andare ad inserire tutti i nostri effetti. Qui abbiamo l'elenco degli effetti e via dicendo. Quindi per esempio clicco qui, quindi scelgo un punto della mia catena, poi andiamo qui nel centro e clicco su Amp. Qui mi si aprono tutti quanti gli amplificatori a disposizione. Questo è l'elenco degli amplificatori presenti in Helix Stadium. Sono decine, forse centinaia, vorrei dire, cioè veramente tanta. Ecco, finalmente siamo arrivati alla fine. Allora, vado per esempio sugli amplificatori per chitarra, che anche qui li possiamo visualizzare ad elenco in questo modo, oppure se preferiamo li possiamo anche visualizzare così con i famosi disegnini. In questo caso si vede un po' tutto piccolo perché ho dovuto farci stare all'interno della schermata in modo che li possiate vedere. Per esempio potrei prendermi un Fender, potrei prendermi un Marshall, qua c'è di tutto. Proviamo un po' a cercarci qualcosa. A me personalmente piace molto il Placater DRT, che non è altro che praticamente il Friedman B100. Ecco, l'ho cliccato, l'ho inserito, in automatico viene inserito anche il cabinet dedicato, non ho toccato niente, sentiamo così come suona. Direi tanta roba così per averlo appena inserito e non aver toccato assolutamente niente. Quindi qui abbiamo l'elenco dei modelli e di fianco qui abbiamo invece i parametri che possiamo andare a regolare. Quindi bassi, medi, alti e tutte le regolazioni di questo specifico amplificatore, che cambiano naturalmente in base all'amplificatore, al modello. Se avessi scelto un Fender Twin avrei avuto altri parametri, se avessi scelto, che ne so, un Bogner Ecstasy ne avrei avuti altri, quindi naturalmente questi cambiano in base appunto al modello che abbiamo scelto. Per esempio potrei, vediamo un po', aumentare un po' la presence,
il master, possiamo anche andare ad agire sul master, tiro su un po' il master, compenso tirando un po' indietro il level, possiamo attivare la modalità HBE FAT, abbiamo il C45 che è l'attivazione di un condensatore al suo interno dell'amplificatore vero, si rifà ovviamente all'amplificatore vero, vabbè lasciamoli così, sentiamo un po'. A me piace tirare un po' indietro il sag in modo da avere più attacco. Poi naturalmente il bello dei sistemi Stadium è che se non siamo esperti nelle regolazioni possiamo cliccare qui, si apre questa interfaccia grafica dove in maniera molto semplice prendiamo questo cursore e lo spostiamo dove vogliamo. Dirty è questo suono qua, mentre posso andare per esempio verso il fat-ish, ovvero più ciccione, più grasso, no? O verso heavy. Vedete che muovendomi ho praticamente 5 tipologie di suono, 1, 2, 3, 4, 5, e muovendo questo cursore vado ad interpolare praticamente i 3 suoni, e se diamo un occhio ai parametri qui vediamo che i parametri cambiano mano a mano che sposto questo cursore di qua o di là. Adesso vediamo questi due qui che si muovono perché ovviamente fa fatica far entrare tutto nello schermo, e voilà. Quindi in realtà è anche molto semplice, soprattutto per chi non ha grandi esperienze nella regolazione degli effetti. Prendo e sposto, trovo il suono che piace a me, poi in caso vado a regolarlo di fino, no? Ecco, il bello tra l'altro è che io invece di regolare i parametri così a barre mi basta cliccare su questo pulsantino qui che troviamo qui, eccolo qua, ed ecco che ho i parametri invece a manopole. Se vi trovate meglio potete usare questo sistema. È veramente stupendo, cioè già io qui ho già un suono che è già quasi pronto. Abbasso un po' il sag, naturalmente questo qua lo posso tenere acceso, non cambia niente, posso sempre andare ad intervenire manualmente sui parametri, i bassi, i medi, vediamo un po' the presence, tiro indietro un po' le medie, sentiamo così, sapete a me piacciono i suoni un po' più brillanti. Bene, qui per esempio invece abbiamo il cabinet, stessa cosa, possiamo andare a regolare tutti i vari parametri, scegliere il tipo di microfono, scegliere la posizione del microfono rispetto al centro del cono, la distanza del microfono rispetto al cono, low cut, high cut e via dicendo. Anche qua per esempio sto utilizzando questo qui che è un 47 a condensatore, quindi praticamente un Neumann U47. Scelgo un altro microfono, mi metto, che ne so, un 57 Dynamic, che sarebbe l'SM57 della Shure. Cioè veramente ci possiamo perdere eoni, facciamo una roba così. Me lo posso anche allontanare. Se non sono pratico di queste cose, di nuovo clicco qui su questo simboletto qui e eccolo lì, compare il microfono davanti
al cono. Ora l'immagine risulta un po' schiacciata perché, ripeto, ho dovuto adattare questa finestra qua, ok, naturalmente allo schermo per farvela vedere. In realtà si vedrebbe un po' più normale, no? Però vedete, la cosa interessante è che posso spostare il microfono vicino o distante dal cono, all'esterno o all'interno, e sentire le differenze. Quindi andare a cercare il famoso sweet spot che mi trovo bene io. Posso metterlo a 45 gradi e cambiare naturalmente il microfono. Il 421 della Sennheiser è uno dei miei preferiti. Qua vado a fare anche un po' un low cut, sento che ci sono molti buff, quindi mi taglio lì sui 90. Se il suono è troppo zanzaroso taglio tutto, parto per esempio dai 6-7 mila. E poi posso inserire un altro cabinet qui su dove c'è scritto no cab, clicco qua e me ne scelgo un altro. Abbiamo anche qua moltissimi cabinet di varie dimensioni, di varia fattura, sono tutti fatti ultra mega bene, e abbiamo anche la possibilità di inserire i nostri impulse response, quindi qui abbiamo la possibilità di caricare i nostri IR trascinandoli dentro e poi utilizzare i nostri se vogliamo. Ok, adesso io qui non ne ho inserito ancora nessuno, quindi uso i cabinet suoi. Per esempio mi metto, che ne so, un Brit V30, che tra l'altro penso che sia lo stesso. No, questo è un Kali V30, questa è una cassa Mesa Boogie, questo invece è un Brit. Di nuovo posso prendermi anche un Orange che è più medioso, vediamo un po', eccolo qua. Mi scelgo un microfono diverso, magari là ho messo un dinamico, qui metto un nastro, lo metto in una posizione un po' diversa. Anche qua faccio un bel taglio sulle basse, taglio anche sui 100-120, ok? Un bel taglio sulle alte, taglio via sulle 6-7 mila. E poi posso andare a regolare, volendo, anche il livello, se voglio. In questo caso questi due microfoni hanno lo stesso livello, 0 dB, magari voglio che questo qua si senta un po' più dell'altro, allora a questo magari gli do 2 dB, all'altro gli do meno 2 dB, ok? Un po' da differenziarli, sentiamo. In questo caso sento un po' di più il dinamico e meno il nastro. Posso anche metterli nel panorama stereofonico, uno a sinistra, l'altro a destra. Però sinceramente a me questa cosa qua non è che mi fa proprio un gran piacere, quindi lo lasciamo praticamente entrambi centrati. Eccolo qua, uno di qua e uno di là. Perfetto. Posso anche andare a introdurre un delay, un ritardo, se voglio magari allinearli in fase o magari fare qualche effetto strano, ok? Quindi ecco, abbiamo praticamente tutte queste possibilità qua molto interessanti. Poi naturalmente non mancano gli effetti, non mancano riverberi e delay, che sono praticamente, in questo caso sì, sono gli stessi
che troviamo in Line 6, la serie quella classica. Fondamentalmente riverberi, delay, modulazioni, c'è tutto l'impianto di effettistica è rimasto lo stesso di prima. A farla da padrone sono proprio le simulazioni di amp con il nuovo sistema di emulazione che è Augura, che è molto bello. Detto questo, vabbè, per esempio possiamo anche creare delle catene un po' più complesse. Clicco sull'ultimo pallino qua in fondo e gli dico di collegarsi al PAT 2. Ora il mio segnale uscirà da qui, andrà appunto a capo di sotto e qua magari alla fine mi metto un riverbero, quindi vado su riverbero, mi metto un riverbero di tipo stereo, quindi scelgo stereo da qui, eccoli lì, mi metto magari un dynamic hall. Ok, abbiamo tantissimo riverbero qui, andiamo un attimo a regolare il mix, eccolo qui, preferisco lavorare così, dov'è il mix? Eccolo qua, tiriamo un po' indietro il mix, lì così. Il pre-delay lo possiamo ridurre, possiamo aumentare il room size, possiamo anche il decay 6 secondi a un'eternità, facciamone un po' meno. Se non so come regolare queste cose, di nuovo mi viene in aiuto l'interfaccia grafica. Big Hall, eccolo qua. Ok? Medium Hall, eccolo lì. Small Hall, eccolo qua. E via dicendo, ne abbiamo anche altri. Posso andare naturalmente a posizionarmi nel punto che mi piace di più, magari faccio una roba lì così, no? Perfetto, mi abbasso un po' il riverbero che è troppo. Vado magari a togliermi un po' di frequenza acute che mi dà un fastidio e basta, per il resto mi pare che ci siamo. Delay, posso mettermi un delay? Certamente, eccolo qua, scelgo un blocco, scelgo categoria delay, mono, stereo o legacy. Legacy sono gli effetti che arrivano dal vecchio Pod o dal vecchio Firehawk, quindi la vecchissima serie di pedaliere. In questo caso mi metto su stereo, mi metto un delay che potrebbe essere, per esempio, a me piace l'Adriatic Delay, eccolo qua, che è praticamente un DM2 della Boss modificato. Benissimo, allora vediamo un po', faccio una cosa di questo genere, posso sempre utilizzare questo sistema qui, ok? In questo caso faccio un attimo una regolazione come piace a me, allora il mix lo tiro un po' più su, mi metto anche una sorta di modulazione, quindi aumento la depth e la rate la metto proprio minima, 0,2, proprio poco. Lo spread, molto interessante perché serve per separare il segnale destro dal segnale sinistro. Allora facciamo una cosa, scala, per esempio se metto al 50% vuol dire che un canale avrà le ripetizioni della durata e praticamente con il tempo dimezzato rispetto all'altro, sentite? Ta-da-ta-ta. Aumento anche il feedback così lo possiamo percepire meglio. Posso mettere una scala al 75%, sarebbe l'ottavo puntato. Perfetto, e con lo spread scelgo quanto devono essere separati i due canali. A 0 sono in mono, mentre al massimo vuol dire che ho la massima espressione. Perfetto, anche qua vado a regolarmi il mix.
Piccola interruzione, io vi invito a fare un salto sul mio sito www.robirocks.it, dove troverete i preset, le patch, i profili, gli impulse response che io realizzo per i vari sistemi digitali. Troverete inoltre anche materiale gratuito, i video tutorial gratuiti e anche i link alle masterclass, ai corsi che io realizzo. Grazie. Modulazioni, perfetto, andiamo qui, categoria modulazioni, anche qua posso scegliere lo stereo, posso scegliere lo mono, quello che preferisco. Io scelgo per esempio di mettermi un vibrato o un tremolo o anche un chorus, eccolo qua, mi metto un plastic chorus. Stessa regolazione di prima, qua praticamente posso andare a utilizzare questa interfaccia grafica. E una volta che ho trovato all'incirca il suono che mi piace, vado e faccio qualche regolazione mia personale. Ok? Volendo, adesso lo metto in vibrato. Metto il mix al 100%. Abbasso un po' il level perché adesso era più elevato. Perfetto, posso anche mettermi in parallelo. Ad esempio prendo questo, lo trascino appena fuori, voilà, ecco che mi compare il parallelo. Qui posso per esempio scegliere di metterlo in parallelo con il delay, quindi per esempio in questo caso chorus e delay sono in parallelo. Cosa che viene usata tantissimo per esempio negli anni 80. Posso regolarmi il volume del segnale sul path, quindi sul percorso in A, sul percorso in B. Anche qua posso andare a regolarmi poi i volumi e il pan dei due canali, quindi scegliere A che è la linea di sopra, B che è la linea di sotto, scegliere il volume di A e di B e scegliere il pan di A e di B, ad esempio, ok? Oppure il livello, per così dire, generale di tutto. In questo caso io questo lo lascio a 0 e è andato a 3. Adesso qui in questo caso sto utilizzando tanto effetto, quindi naturalmente dipende anche da me come ho intenzione di fare il mio suono, ok? Ecco, il bello è che con questa serie di Helix per esempio posso mettere in parallelo più cose. Per esempio supponiamo che io ho due riverberi, ok? Eccoli qua, un dynamic hall e un dynamic plate. Ne vediamo due, ok? Posso scegliere di fare una cosa di questo genere, ad esempio di mettere il riverbero 1 in parallelo con il secondo riverbero, ma questo mi permette di creare vari paralleli, varie istanze che ogni volta si separano, parallelo, si riuniscono, si separano, parallelo, si riuniscono e via dicendo. Queste possibilità, naturalmente la stessa cosa vale anche per il canale, per la linea di sopra, mi permettono di fare veramente, di costruire percorsi di segnale anche molto elaborati, molto complessi. Bene, tiriamo via questa roba qua che non mi serve più. Perfetto, questo era semplicemente un esempio, quindi tiriamo via tutta quanta questa roba qua, là così, e ritorniamo al nostro semplice chorus. Sostanzialmente io lavoro molto in seriale, ok? Quindi vabbè, poi naturalmente ognuno fa un po' le regolazioni che desidera. Posso accendere e spegnere gli effetti naturalmente agendo anche sul pulsantino che vedo qui. E via dicendo. Abbiamo anche altri effetti, tipo per esempio un compressore, anzi più che un compressore ne abbiamo
tanti, più di uno, eccoli qua. Su Dynamic abbiamo tutta una sorta di compressori. A me piace per esempio questo qui, lo metto anche in stereo, voilà, che mi va bene così. Io di solito lo metto dopo l'amplificatore, perché è alzato moltissimo il livello. Facciamo una roba di questo genere. Gain, eccolo qua, questo rilasciamo pure a 0 come era prima, eccolo qua, perfetto. Tiriamo indietro un po' il gain. E via dicendo. Posso andare a regolare il mix, sempre del compressore. Posso aggiungere overdrive se non ne ho abbastanza, qua ce ne sono tantissimi. Di nuovo si riconoscono subito anche dalle immagini, è molto chiaro, molto semplice capire a che cosa si riferiscono. Ok, per esempio in questo caso mi metto questo Clone Centaur, abbasso il gain, tiro un po' sul tono e un po' il livello giusto da utilizzarlo come booster. Benissimo. Posso anche lavorare, adesso ho sbagliato, ho fatto tutte queste regolazioni del cavolo, scusatemi. Posso anche andare a lavorare, se volessi, ad esempio anche sul pitch, quindi scusatemi, sto combinando un casino con questo overdrive, perfetto. Il pitch, eccolo qua, pitch, synth, ne abbiamo a non finire. Prendiamoci un virtual capo o policapo, come volete chiamarlo, eccolo qua. Allora, mettiamoci magari a -2 semitoni, a intervallo a -2, scusatemi, stabile, auto EQ, mix e level. Naturalmente anche qua nel pitch abbiamo le 4 modalità. Fast vuol dire che abbiamo pochissima latenza, ma ovviamente avremo meno qualità. X sta per extra fast, quindi super velocissimo, veloce. Oppure abbiamo stabile, quindi questo significa che invece il segnale è molto più stabile. Molto più stabile significa che ho meno glitch, meno imperfezioni, però naturalmente avrò un po' più di latenza. Devo cercare di compensare. Se voglio un segnale super veloce con pochissima latenza, però avrò un po' meno di qualità, quindi un pitch un po' meno preciso. Se invece voglio un pitch preciso, ovviamente avrò un po' più di latenza, quindi anche qua vado a scegliere se voglio un tracking, si chiama, quindi un tracciamento, un'analisi del suono extra veloce, oppure stabile, quindi però extra stabile vuol dire che praticamente mi va a un po' inficiare un po' nella latenza. Questo per esempio è il pitch, ma abbiamo molte altre robe, abbiamo equalizzatori, modulazioni, ne abbiamo parlato, abbiamo anche i preamp. Una cosa interessante dei preamp, ad esempio, è che i preamp sono gli stessi degli amplificatori. Allora qualcuno dice: ma che differenza c'è tra amp e preamp? Ecco, la differenza è che io potrei per esempio utilizzare Helix Stadium Native uscendo per esempio dalla mia scheda audio e andando per esempio attraverso una reamping box in un preamplificatore, in un finale di potenza, utilizzare una cassa vera. Lo posso fare. In quel caso la differenza qual è? La differenza è che l'amplificatore, per esempio se mi prendo US, che ne so, double back, questo qui mi va a simulare il Fender Twin Reverb. Bene, l'amplificatore mi simula tutto l'amplificatore, preamp
e power amp, ovvero il preamplificatore e il finale di potenza. Mentre il preamp, e vado e mi scelgo sempre dove è andato, c'era qua da qualche parte, adesso l'ho perso, insomma da qualche parte c'è, invece il preamp mi va a simulare solo la parte di preamplificazione, senza la simulazione di power amp, perché magari ce la metto io, ok, nella realtà. Ecco, la differenza fondamentalmente sta lì. Quindi praticamente questa è un po' la situazione, che è sostanzialmente la stessa di Helix. Se andate nel web e vi cercate i tutorial, le live streaming che ho fatto su Helix Stadium sono pari uguali e validissime anche per questo. Certo, non abbiamo dei foot switch da premere, dovremmo munirci di una pedaliera MIDI, ma non c'è nessun problema. Anche qua con il MIDI c'è una cosa molto interessante, qui in alto c'è questo simboletto qua MIDI e ci permette di utilizzare il famoso MIDI Learn Mode. Praticamente attivo il MIDI Learn da qua, seleziono il blocco, per esempio l'overdrive, e vedete cosa compare scritto qui in basso, non so se si riesce a leggere, rosso su blu: MIDI Learn Mode, Armed to Learn Next MIDI CC. Praticamente adesso io ho selezionato quel blocco lì e lui sta attendendo che gli arrivi un segnale MIDI. Cosa faccio io? Dalla mia pedaliera MIDI premo il pulsante a cui voglio corrispondere quell'effetto lì e lui se lo aggancia in maniera molto semplice. Quindi potrei avere una MV Chocolate, potrei avere una Harley Benton, potrei avere che ne so, una Behringer, quella grande con 10 pulsanti, qualsiasi pedaliera MIDI, non ha importanza, il MIDI è uno standard. Collego la pedaliera MIDI al mio computer e è molto semplice, entro nella modalità MIDI Learn, voglio accendere e spegnere il delay, seleziono il delay e poi premo il pulsante sulla pedaliera. È veramente molto semplice. Poi in realtà si può fare anche molto di più, perché si possono gestire sempre via MIDI gli snapshot e quant'altro. Ecco, per quanto riguarda gli snapshot, li troviamo qua. Abbiamo 8 snapshot, quindi 8 scene, esattamente come avviene con la Helix Stadium. Per esempio, potrei avere il primo snapshot in cui ho questo amplificatore, cabinet e riverbero che sono accesi, e questo snapshot io sui 3 puntini qui lo chiamo dist, ok? Benissimo, lo chiamo dist e lo lasciamo lì. Poi vado nel secondo snapshot. Nel secondo snapshot invece voglio usare questa scena per l'assolo. Allora per l'assolo accendo il boost, accendo anche il delay. Ok, questo snapshot qua lo chiamo solo e via dicendo fino ad 8. Quindi ecco che io, quando manderò il messaggio MIDI o scelgo comunque dist, ecco che avrò questo tipo di suono. Quando chiamo lo snapshot 2 solo, ok? Poi naturalmente, già come avveniva in Helix vecchia serie, ma già come avviene in Stadium, con gli snapshot si può fare molto di più, perché con gli snapshot posso andare a modificare tutti i singoli parametri. Per esempio nello snapshot 1 posso dirgli che il gain dell'amplificatore, tasto destro, snapshot control, bene, è a 4. Nello snapshot 2 gli dico che è a 6. Ecco che io quando cambio snapshot il gain cambia di intensità, cambia di valore. La stessa cosa vale anche per gli altri. Posso dirgli per esempio che nello snapshot 1 il controllo dei bassi, dei medi e degli altri si modificano. Tasto destro, snapshot control, ok? Tasto destro, snapshot control, tasto destro, snapshot control. Perfetto. In questo snapshot voglio tante basse, poche medie, poche alte. In questo snapshot invece voglio poche basse, tanto medie, tanto alte. Ecco che quando andrò a modificare lo snapshot
non solo mi si accendono e mi si spengono gli effetti che ho definito io nel bypass, ma anche i parametri cambiano in base alla scena, allo snapshot che ho deciso di utilizzare. Veramente è fantastico, perché questa cosa avviene comunque in Helix Stadium, in tutta la serie Helix, in iCheck Stomp, Xstomp XL, in tutta la serie Helix funziona così, e anche nel plugin è molto pratico, è molto bello, perché poi mi basta una qualsiasi pedaliera MIDI. Io per esempio utilizzo la mia, che è questa qui, utilizzo una Morningstar MC8 Pro, mi basta collegarla al cavo USB e gestire tutto questo da qui. Veramente è super veloce e immediato. Quindi questo praticamente è una sorta di presentazione così della Helix Stadium Native. Chiaramente qui abbiamo anche l'elenco di tutti i preset, factory preset, qua ce ne sono una vagonata per il basso, per la chitarra, certa roba anche molto strana, devo dire. Quindi qua possiamo anche attingere da questo elenco qua per esempio crearci i nostri preset, e su user, adesso qua non ho ancora fatto nulla, su user invece abbiamo le nostre canzoni, quelle che noi andiamo a salvare. Per salvare le modifiche ci basta cliccare qui, 3 puntini, Save Preset. Molto semplice. Naturalmente, se siete interessati ad approfondire l'uso di Helix Native, scrivetemelo nei commenti, magari vedrò di fare qualche live streaming, vedrò di fare qualche video tutorial più specifico. Era questo un video così per mostrarvi le potenzialità di questo stupendo plugin, perché è un plugin che c'ha tutto, perché tutti gli amplificatori, tutti i cabinet, tutti gli effetti della serie Helix, con la possibilità di concatenarli in parallelo, in serie, possiamo veramente fare di tutto. E la bella cosa è che possiamo mettere istanze multiple dello stesso effetto. Posso mettere 1, 2, 3, 4 amplificatori, 1, 2, 3, 4 delay, come voglio, dove voglio e nella posizione che voglio. Fra l'altro qui è un plugin da PC, l'unico limite che ho è appunto il processore del mio PC. Chiaramente in funzione dai global settings abbiamo anche la possibilità di definire questo plugin in modo che funzioni esattamente come la Helix Stadium, così che quando io mi realizzo un preset con Native, questo sarà compatibile al 100% anche con la serie Stadium. Quindi posso farmi un preset con Native e poi trasferirlo su Stadium, posso fare un preset su Stadium e poi trasferirlo su Native. Sono compatibilissimi, gli aggiornamenti, i firmware sono sempre gli stessi. L'unica pecca, sì, c'è una pecca, la pecca è quella che avete visto qui. Io adesso ho caricato Helix Stadium Native qui su Logic Pro X, che è la DAW che io utilizzo per lavorare, per produrre i miei brani, per produrre i miei suoni. Purtroppo non esiste una versione standalone, quindi per poter utilizzare Helix Stadium Native, come già avveniva col vecchio Helix Native, abbiamo bisogno di una DAW, che può essere per esempio la semplicissima Audacity, può essere Reaper, può essere Ableton, può essere Cubase, può essere Logic, però non funziona da solo. Deve essere installato e per essere eseguito ha bisogno che io ovviamente apra un altro software, quindi dovrò per forza avere uno di questi software che ho menzionato. C'è anche un'alternativa a tutto questo che si chiama Element, ne ho fatto un video tempo fa, se vi interessa andatevelo a vedere. Praticamente è un host, diciamo così, e permette di caricare tutti i plugin, tutti i VST, praticamente occupando 1/100 delle prestazioni del fabbisogno, diciamo così, di CPU, che invece occupa una DAW molto pesante e molto importante come invece Logic Pro X. Bene ragazzi, detto questo io vi saluto, vi ringrazio, spero che anche questo video vi sia piaciuto, vi sia servito, vi ovviamente abbia portato a conoscenza magari di questo software che secondo me è uno dei più interessanti e una delle alternative più valide presenti nel mercato. Ha un costo importante, vi mando nel sito della Line 6 perché purtroppo i costi vanno su e giù e
spesso e volentieri Line 6 fa delle offerte sul Black Friday e quelle robe lì, quindi magari per acquistarlo aspettate di trovarlo in offerta. Per chi già possiede una Line 6 Stadium o comunque possedeva già una vecchia versione di Helix Native, il costo è praticamente un terzo, anzi no, un quarto, perché mi pare che venga sui 300-400 euro, è tantissimo. Io invece ho speso 99 euro, perché? Perché possedo già la Helix Stadium, quindi per tutti i già utenti di Line 6 Helix Native o Stadium lo trovate praticamente ad un quarto del prezzo. Andando avanti sicuramente ci saranno nuove promozioni. Io ci sono miei amici che l'hanno acquistato nuovo senza avere Helix né niente a 60 euro, quindi consiglio mio, aspettate un attimo prima di acquistare la versione quella completa, ok? Detto questo, vi saluto, vi ringrazio, lasciate un like, cliccate sulla campanellina, iscrivetevi al canale, e visto che si parla di Helix ovviamente come non invitarvi a fare un salto sul mio sito hobbyrocks.it, dateci un occhio. Detto questo vi saluto e ci vediamo alla prossima. Ciao ciao!